Botte da Orbi durante una seduta di una commissione consiliare a Favara, a picchiarsi Gero Castronovo del PD e Tonino Scalia di Sicilia Futura. Tutto sarebbe nato durante una riunione per decidere data e orario del nuovo incontro da convocare per discutere della convenzione che prevede l'ingresso a pagamento alla Farm Cultural Park. I due protagonisti avrebbero avuto un alterco verbale scandito da qualche parola di troppo, forse uno più offese e degenerata in una scazzottata. Uno dei due consiglieri avrebbe dato pugni in faccia all'altro, a cui sarebbero andati in frantumi gli occhiali, ferendo l'uomo all'occhio ed al sopracciglio. La lite è proseguita, sarebbero volati altri pugni e qualche schiaffo, con il presunto coinvolgimento di altre persone nell'atrio del comune, che hanno poi provato a porre fine alla zuffa, sul posto anche i carabinieri, che dopo aver sedato gli animi hanno ricostruito l'accaduto. Non sono scattate d'ufficio denunce, ne sarà possibile che ciò avvenga. I militari dell'Arma potranno procedere nell'inchiesta soltanto qualora venissero presentate delle querele di parte e per farlo c'è naturalmente ancora tempo. Entrambi i consiglieri sono stati medicati al pronto soccorso dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento e sono tornati a casa. Il sindaco di Favara Anna Alba ha chiesto ai due consiglieri di scusarsi con la città. La violenza non va mai usata in nessun contesto, ha detto, in nessuna occasione. Ancor più grave e avvilente la violenza come tentativo di prevaricazione reciproca all'interno delle istituzioni. Mi auguro che quello che è accaduto durante una seduta di commissione consiliare non si ripeta mai più e che i partiti politici ai quali appartengono i consiglieri comunali coinvolti prendano i provvedimenti opportuni. Ed ancora, aggiunge il sindaco, a nome di tutta l'amministrazione comunale condanno qualsiasi logica che porti ad agire con violenza e invito i consiglieri comunali coinvolti a scusarsi pubblicamente con la città. Intanto a Favara cresce l'indignazione e sono in tanti coloro che in queste ore stanno chiedendo ai due consiglieri Gero Castronovo del PD e Tonino Scalia di Sicilia Futura di rassegnare le dimissioni.